Buonasera, di Antonia Pozzi, Unicità. Io credo questo, che non si può cambiare nome, cambiare volto alle creature già nate nel cuore. E perciò il nostro bimbo unico sarà quello che noi sogniamo nei mattini di giugno, ti rammenti quando capestavamo le spighe bionde per cogliere i papaveri fiammanti e tutto il cielo era un rombo d'ali umane che cercavano il sole. Io credo questo, che saprei squarciarmi con le mie mani il grembo prima di dar la vita a un figlio non tuo.